Tranquilla pizzicottina, non ti cucineremo Goditi la tua giornata al mare Uh, guarda, eccoti un compagno di giochi Uh, ehi, non devi farti trattare così da un granchio smidollato Che granchio ti prende? Arr, non è colpa sua se se la fa sotto Qualcuno deve averla viziata Non guardi me, io volevo mangiarla Mi scusi, è quasi sempre la mamma Sa, gestisco una piccola scuola per aragoste come questa Si basa su amore e disciplina, lavoretti giornalieri e tutto il resto No, non spediremo la nostra piccola aragosta in un collegio snob Ah, capisco, il distacco è difficile Allora mi dica, per caso ha qualche spicciolo? Questo è il voto che mi sono proprio meritata Ah, chi ha lasciato queste sudici impronte sul mio pavimento pulito? Scusa Marge, pizzicottina si è sporcata in giardino dando la caccia agli uccellini Ma non preoccuparti, le sto facendo fare un bel bagno Ehi, che cos'è questo profumino? Già, pizzicottina Cottina, cocco, pizzicottina Oh, mamma mia, che bontà Passiamo il burro Hai intenzione di mangiartela tutta da solo? E' quel che avrebbe voluto pizzicotta La mia cara dolce, pizzicotta Non soffrirai più dove ti trovi adesso, pizzicotti Aperdinci, è squisita Quanto vorrei che pizzicotta fosse qui per godersela Salah Oh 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 Grazie a tutti